da alcune settimane la politica siciliana sembra essersi reinnamorata di due parole. Abbiamo tutti l'interesse di creare un grande centro. Io sono molto ottimista, come sono i vertici dell'UDC, che ritengono che questo nuovo grande centro si possa creare. È evidente che in Sicilia i moderati e i centristi si riconoscono in un percorso comune. La nuova fascinazione per l'intramontabile centro parte da loro, Miccichè e Renzi, e il patto per un percorso comune tra Forza Italia e Italia Viva all'Assemblea regionale siciliana. Un accordo politico serio fatto tra Forza Italia e Italia Viva chiaramente significa liste comuni alle amministrative e alle regionali. Diciamo pure che Forza Italia e Italia Viva sono un po' i nostri cugini. Bisogna dialogare e cercare di trovare dei punti di convergenza. Non si è lontanissimi. Il centro deve avere un suo peso specifico che non dia spazio né alla sinistra né alla destra. Noi guardiamo al centro e vogliamo che la destra guardi a noi, ma una destra moderata. Non possiamo concordare con una serie di eccessi che abbiamo vissuto negli ultimi periodi. Insomma, tutti insieme o quasi. Mancherebbero ancora gli autonomisti dell'ex presidente della regione Raffaele Lombardo, che tiene invece saldo il patto con Salvini. Noi ci riteniamo essere centrali e non centristi. L'accordo Forza Italia Italia Viva in Sicilia è un accordo del quale prendiamo atto. A tale accordo guardiamo con disincanto. Tanto basta comunque affinché da Roma si osservi con attenzione quanto succede sull'isola, perché si sa. La Sicilia si conferma ancora una volta laboratorio politico.